Un'altra vita Avessimo un'altra vita, ti sveglieresti la mattina accanto a me, e guarderemmo nascere le prime lame del sole. Riscalderesti il mio tremante cuore dal gelo delle mie paure, e lo stesso farei io con te, ripercorrendo insieme i lunghi viali delle nostre insicurezze, mano nella mano, per condividerle e combatterle. Conforteremmo i nostri sguardi annichiliti con sorrisi e buffe smorfie, medicandoci i pensieri per difenderci da ciò che non ci comprende e ci fa male. Apprezzeresti l'autenticità del mio abbraccio dentro il tuo abbraccio, fino a percepirne l'intrinseco valore e placeremmo il gorgoglio delle nostre inquietudini. Distruggeremmo i muri delle frustrazioni, delle mancanze, delle perdite, e assaggeresti la dolcezza della mutua consolazione e la forza che ne scaturisce. Godremmo di quella sfuggente felicità insita di una malinconia lieve che ci tormenta ma di cui non riusciamo a fare a meno. La sera, prima di andare a dormire, scruteremmo le stelle del nostro firmamento cercandone l'imperscruttabile significato per provare a farne parte. Ed infine chiuderemmo gli occhi, dopo esserci cibati di sogni e di speranze, di coraggio e di immenso amore, avessimo un'altra vita.